Il moto del cuore nell'animale è come nel mondo il movimento del cielo. Siamo un centro ospitale e mutamenti. Possiamo cominciare l'utile tenendo ogni scrupolo con tenacia e salire al dovere nella vita felice, finalmente in parità. Siamo un salite, Leopoldo, dove si incendia la costa del bosco, ognuno disciplinato, nella soglia della stessa maturità. Si incendia nel dorso serale del bosco, questo inverno che fiorisce in giudizio. Avremo giudizio di soglia in soglia, saremo animati, ma in fondo stellare dell'aria parlerà sempre la nostra lesione. Ogni sacrificio è un bene incomparabile. Certi pesci vivono solo di arbusti, di radici che salgono al chiaro, al dorso astrale del mondo, quasi fermi, nelle morte dei fiumi, tra il fondo e le foglie d'acqua. Questa veglia interna è una moneta. Scaviamo il merito dalle cose per averne statuto e tranquillità. Eppure alcuni chiedono conto ancora di negligenza e profitto e ancora come si deve, ho fiducia nella loro disciplina di amici. Eppure la nostra morte ci trapassa, portando ragione, abbandono e valore. Questa veglia interna è la moneta. L'intenzione di Dio non è il diritto, ma la ricompensa, il regalo. Quando la terra è ferma in superficie, prima che il pericolo si incavi nel bosco, precipitando lungo un dirupo sonoro, ogni singolo animale e ogni pianta incuora il palpito del mondo in gravità. Grava nel volto un cinghiale, forando il cerchio del mondo per la maggiore felicità della specie. Della collina salgono i cinghiali, scivoliamo lungo il declino per la costa, di traverso al fuoco delle foglie, le nuvole che chiude incapitato il soggiorno più alto è la nostra lunga caduta. Sbucano un poco nella poca luce, piangono a morsi, voltandosi da un angolo incerto, come chi è punto, o come gli angeli precipitati nella rovina della piena ragione.
da sopra la collina. Su loro, come in un cerchio d'api, dove si annida la poca ultima luce, fermo l'ordine delle cose e delle nostre facoltà, vediamo il mare in Liguria e le cariche più leggere dell'aria sulla prima acqua dorata. Da fermi posiamo sulle nostre azioni e sentiamo bilanciare l'attesa nella fatica. Quest'ora scaturisce la primavera, c'è un peso elettrico più leggero. La stagione si china presto sull'erba e la tira dal fondo di rame, porta la luce di un inverno intero. Questo è l'inverno d'oro, al principio di una nuova estate. Misuriamo i torti che non danno male. Il bosco ha numero, peso e misura e una volontà